Vediamo se vi ricordate. Creva! No, così non funziona. Proviamo un po' più forte. Creva! E proprio tutti, anche i signori della sicurezza, delle sanità. Non potete? In servizio non si fanno poesie? No, Creva! Serva Italia col tempo contato, determinato. Creva! Serva Italia col tempo contratto, a buon mercato. Creva! Negra Italia spremuta a sangue, imprigionata in mare, ributtata. Creva! Negra Italia morta annegata ancora prima d'esser nata. Creva! Italia operaia qualificata, vita disperata, assicurata. Creva! Italia operaia specializzata in morte bianca, dissanguata. Creva! Italia operata nell'immaginario, asportata del desiderio, amputata. Creva! Italia operata dalla lingua, ammaestrata nello sguardo, addomesticata. Larva Italia consumata, imbambolata, abituata a crepare nella prossima puntata. Italia, larva, imbambolata da una risata registrata, lasciata dissepolta e abbandonata. Serva Italia, telecomandata, a vita rivoltante, condannata. Serva Italia, condannata a morte, telecomandante, rassegnata. Facciamone uno. Come nei concerti. Si intitola Il Natale, dovrebbe essere letta su una sedia, ma qui le sedie sono tutte in plastica e io ho paura di salirci. Il clima di festa ci ha separati. La mamma in visone contempla ceramiche e vasi di vetro smaltati. Altrove mio padre rimira cravatte sgargianti. È stato un momento, uno dei tanti, un attimo afflitto, distratto. Mi sono fermato davanti all'orsetto più candido e bianco di tutta la standa. Aveva quegli occhi da bravo bambino, gli stessi di quel coccolino che dall'anno scorso non dorme con me. Me l'aveva preso la mamma col concorso a punti dell'ammorbidente, ma era ridotto a un cencio indecente. Non era più adatto a un bambino grande. Non ho pannolino, indosso mutande, scosso da un pianto convulso a sussulti. Mi fanno paura gli adulti più alti, non sanno il valore dei nostri balocchi, invecchiano e muoiono e pensano ai soldi, ti lasciano solo, ti fanno sentire un inetto, ma un orsacchiotto e per sempre riempie il contatto d'affetto, con te firma un patto per l'eternità. Un orsacchiotto non è come mamma e papà. È stato un momento, un pianto, un lamento. Doveva accadere. Mi ha ritrovato un magazziniere. Coming out. Mia madre mi guarda attraverso i suoi occhiali di strass, con i suoi Pet Davis eyes, incrollabile mamma del mulino bianco, sorride come una diva rimasta senza Oscar che in fondo se l'aspettava. Madre eroica,
come Rocky si è allenata ogni giorno seguendo il corso aerobica Jane Fonda per essere fisicamente preparata a questa rivelazione inaspettata che non sono Schwarzenegger, l'ha sempre sospettato. Il mio fanatismo per Madonna lo ha confermato. Una madre certe cose se le sente, dice ballerina che danza sulle punte, Carla Fracci, ragazzina al suo debutto. Sono Gesù bambino che guarda sua madre like a virgin.